Padre Santo, mio Francesco, ti contemplo e non mi sazio, mentre passi fra la gente che farressa per toccarti. Io lo so che tu mi ascolti nel profondo di te stesso e ti unisci alla preghiera che risale dal mio petto e che altro non sa dire, Padre Santo, io ti amo e ti ringrazio per la vita che mi dai, per i doni che mi fai e per tutti i miei dolori.